Comes in colors pink and pleasant, clothes in the dark cause it's iridescent, take it with you when you travel far. Un attore straordinario, un personaggio indimenticabile, un film da non perdere. Nick, mano fredda con le carte, mente fredda in ogni circostanza. Ah, ma mi uccidi, mi odiami, ma fammelo sapere! Paul Newman è Nick, mano fredda.